Il teatro Almut, palcoscenico naturale situato a Sossai in comune di Belluno, farà da cornice alla Vedova Allegra, ritorna dopo un anno di stop l'appuntamento con la grande lirica. 200 i biglietti inizialmente disponibili andati a ruba nel giro di 48 ore, testimonianza di quanto la rassegna sia amata e seguita dagli appassionati. Appuntamento sabato 20 agosto alle ore 17, la direzione artistica della serata è affidata al tenore bellunese Domenico Menini, che sarà accompagnato da musicisti di alto livello diretti dal regista bolognese Dario Turrini. In tutto saremo più o meno 25 tra attori, cantanti, ballerine, comparse. Ovviamente è una selezione dell'opera, ci sono le parti più conosciute, le parti più belle, anche le parti più importanti, musica spumeggiante, armonie belle, frizzanti, un po' di amore, un po' di passione, quello ci sta sempre, e artisti che vengono un po' da tutta l'Emilia, principalmente da Bologna, Parma, Modena, quelle zone lì, e il corpo di ballo che è della Scuola del Veneto di Spinea, per le coreografie di Majolaine Uscotti. Il sito del Teatro Almut da diversi anni ospita concerti e rappresentazioni attraverso l'arte, dunque l'associazione vuole promuovere la cura del territorio e l'amore per la natura. Quello che facciamo, cioè la lirica cosiddetta silvestre, è un po' l'apoteosi dei nostri lavori, è l'esaltazione di quello che facciamo, perché siamo contenti che riusciamo a divulgare in questa maniera particolare con la cultura, no? le nostre attività, ma soprattutto le attività che hanno fatto i nostri predecessori, che hanno ricavato un territorio agricolo da posti impensabili. Facciamo attività che non lo fa più nessuno, non lo sa fare più nessuno, ma con pazienza, dedizione e passione si riesce a fare cose effettivamente impensabili. Per me è un miracolo poter fare un'opera nei posti in cui sono nato, perché per me quei boschi sono proprio assolutamente casa. Il tutto crea una magia che poi ci rimane nel cuore ed è forse la forza principale che ci porta ogni anno, ogni stagione a riproporre e a fare.